a livello regione Veneto, però il donatore, chi si avvicina ad andare a donare, va al centro trasfusionale, non è che al termine esterna con gioia, felicità va fuori, lo sbandiera a destra e a sinistra. Noi abbiamo bisogno di farci conoscere, di far capire che c'è bisogno dei donatori, di tante persone, purtroppo la legge ci impone 18-65 anni, per avere sempre la disponibilità, come diceva Mattia prima, che se c'è bisogno noi sappiamo su chi contare. Più siamo, meglio è. Il coordinamento che abbiamo a livello provinciale, che si chiama Ufficio Unico di Chiamata, è nato appunto per la sinergia che noi abbiamo tra Dipartimento di Medicina Trasfusionale, che copre tutto il Polesine, e la nostra associazione. Questo permette anche di ridurre gli sprechi, perché lo sappiamo tutti, le sacche costano, i medici costano, le analisi costano, il prodotto lo forniamo noi donatori, che è gratuito, però dobbiamo stare attenti perché quel prodotto che noi forniamo è talmente prezioso che non deve essere sprecata neanche una goccia. Per questo noi esterniamo la nostra volontà di fare i donatori facendo manifestazioni all'esterno, andando sui giornali, facendo le manifestazioni a livello provinciale, anche coinvolgendo persone o programmi che hanno poco a che fare con l'Avis in sé. Non da ultimo abbiamo fatto un tour, perché abbiamo fatto un accordo con un'altra associazione, gli Amici del Cabaret. Abbiamo fatto un tour che è iniziato l'anno scorso, si chiama Riso fa buon sangue, riso come materiale per sfamarsi, ma riso per ridere, perché stimola la serenità e la spensieratezza. Tra l'altro quest'anno abbiamo fatto la finale a Rosolina Mare il 27, che è la seconda, perché l'abbiamo fatta anche l'anno scorso con la festa provinciale a Canda, ed è stato bello vedere a Rosolina che c'era un folto pubblico, quasi 3.000 persone, ma in più non è tanto lo spettacolo in sé che fa avvicinare le persone, quello che ci ha spronato a continuare è che quest'anno nel tour che hanno fatto questi Amici del Cabaret hanno avvicinato quasi 150 ragazzi tra i 18 e i 22 anni che hanno fatto la loro prima promessa di iscrizione all'Avis. Non sapremo se questi saranno idonei, io spero di sì, a diventare donatori effettivi, ma comunque possono comunque avvicinarsi alla nostra associazione, perché sì, c'è il donatore che va a donare, ma abbiamo bisogno anche di gente che porti delle idee per far crescere sempre la nostra associazione, anche se non può donare per problemi suoi personali, insomma. L'apporto fondamentale appunto dei volontari, e anche per questo appunto esistono le Avis in tutti i comuni del territorio provinciale. Volevo chiedere appunto, come presidente dell'Avis comunale di Rovigo, quindi entrando appunto prima avevo anticipato con una domanda sulle attività, in parte appunto questo l'abbiamo già detto, quest'estate forse l'evento più grosso organizzato dall'Avis è stato il Riso fa buon sangue, che ha visto partecipare numerosi cabarettisti, anche nomi di un certo rilievo. Oltre a questo, insomma, è stata un'estate molto densa di appuntamenti e credo che l'Avis comunale abbia avuto anche un ruolo importante anche nell'animazione, per esempio a Rovigo. Ecco, cosa fanno poi questi circoli locali durante l'anno per concretizzare questa promozione? Ma solo pensando all'attività di quest'estate siamo riusciti a organizzare un intero fine settimana, quindi 3 serate in piazza Vittorio Emanuele II, ospitando una serata del Riso fa buon sangue, dedicando una serata a gruppi emergenti che proponevano musica propria a livello locale e proponendo anche un'altra serata musicale dedicata agli anni 60-70, quindi per cercare anche di rivolgerci a un pubblico più ampio possibile. Manifestazioni pubbliche, quindi spettacoli di cabaret, di musica, ma anche manifestazioni sportive. Si collabora anche con polisportive, gruppi sportivi, tornei dedicati ai giovani e soprattutto ai bambini, in modo da iniziare ad avvicinare anche i più piccoli e come dire, far presente che poi quando avranno 18 anni avranno la possibilità anche di diventare donatori. Ci sono iniziative anche a carattere culturale,
collaborazioni per promozioni di libri, ad esempio, che parlano di donazione di sangue o di organi. Ci sono quindi iniziative molto diverse che, grazie alla collaborazione anche con altre realtà, appunto, permettono di avvicinare le persone e di informarle sulla donazione, sulla possibilità appunto di diventare donatori. E quindi ricordiamolo, come abbiamo detto, si può diventare donatori ovviamente, ma si può aiutare l'Avis anche contribuendo ad organizzare queste iniziative, che tra l'altro credo sia un'attività di volontariato molto, molto divertente e molto gratificante. Sì, ecco, le soddisfazioni sono sicuramente molte. Quando si vede la soddisfazione del pubblico, e anche se nell'immediato non si ha un riscontro come numero di nuovi iscritti, ecco, si sa che poi col tempo i risultati si vedono, e se ci sono degli incrementi nel numero di iscritti è grazie all'attività di promozione che a volte si svolge in molte realtà anche all'interno delle scuole, quindi anche grazie alla collaborazione degli istituti scolastici e degli insegnanti che aprono le porte all'associazione appunto per informare, per fare anche delle attività ludiche con i ragazzi, però attività finalizzate comunque a far arrivare un messaggio importante come quello della donazione di sangue. E c'è anche un altro modo per essere partecipi della vita dell'Avis, una cosa che avevo tenuto per ultimo: siamo nel periodo in cui prossimamente usciranno i bandi per la selezione dei volontari per il servizio civile. È un'importante opportunità per svolgere, lo ricordiamo per chi ci sta ascoltando, per svolgere un anno di servizio in un'associazione di volontariato. È possibile farlo anche in altri tipi di organizzazioni o di enti, ma noi ci occupiamo di volontariato, e il servizio civile, diciamo, è una forma di impegno volontario con un contributo, come un compenso mensile, ma comunque nel mondo della solidarietà, e l'Avis è una delle associazioni storicamente più attive a livello nazionale e anche a livello locale nel panorama del servizio civile. E la domanda ovviamente è: avete un progetto voi da molti anni avete volontari in servizio civile, quest'anno partirà un nuovo progetto? Sì, noi è già il secondo anno che facciamo l'esperienza di ospitare ragazzi che fanno il servizio civile per Avis. La Comunale di Rovigo è già, diciamo che è quella che ha iniziato per primi. Noi ci siamo accodati perché abbiamo visto che effettivamente dare la possibilità dei giovani di entrare magari non iscritti all'Avis, perché per far parte del servizio civile non necessariamente bisogna essere iscritti, magari li coinvolgiamo dopo e si iscrivono, perché la maggior parte dei ragazzi che sono passati si sono iscritti alla nostra associazione, e per dare una mano, per vedere come viene organizzata anche l'Avis in sé, perché a livello provinciale noi, essendo associazione di coordinamento, dobbiamo dare degli strumenti alle nostre Avis comunali per muoversi e per fare promozione nel territorio proprio del comune. Non da ultimo anche gli ultimi libri che diamo per i ragazzi delle scuole elementari e delle medie, in cui i nostri volontari vanno dove c'è la possibilità e fanno vedere la nostra associazione già dai più piccoli, cioè seminare per far vedere anche con cartoni animati eccetera cosa è il mondo dell'Avis in sé. Non da ultimo il servizio civile che noi abbiamo iniziato già dal 2010, quest'anno 2011 abbiamo anche quest'anno una ragazza, e noi l'abbiamo messo sulla formazione del bilancio sociale. Bilancio sociale se ne parla a grandi linee dappertutto, che le associazioni lo devono fare. Noi abbiamo preso di farlo l'anno scorso a livello provinciale per far conoscere non solo l'associazione provinciale che cos'è, cosa fa e cosa serve, ma abbiamo conglobato all'interno del bilancio sociale del 2009, il 2010 lo stiamo finendo adesso, tutte le nostre realtà comunali, come sono costituite, chi fa parte del direttivo, le donazioni di sangue, le manifestazioni locali che vengono fatte. In questo, per dare la possibilità alle nostre comunali e anche alla stessa provinciale di avvicinarsi alle istituzioni pubbliche di cui noi abbiamo grande bisogno, per la provinciale e la provincia e la regione, per le comunali e le amministrazioni locali, per far vedere a loro che noi sì, siamo volontari, ma abbiamo bisogno di sostegno per promuovere
il dono del sangue in questo caso, ma non solo, anche avvicinare e mettere assieme giovani che possono sviluppare idee nuove e volontariato, sicuro. Quindi, come dire, la vostra carta d'identità, cioè quello con cui poi andate a presentare le cose che fate, le cose che promuove l'Avis. E beh, noi speriamo di aver dato il nostro piccolo contributo con questa trasmissione. Io vi ringrazio ancora di essere qui e appunto speriamo di aver dato il nostro piccolo contributo a far conoscere un po' di più l'Avis e soprattutto a promuovere la cultura della donazione di sangue. Questo piccolo gesto che poi in realtà moltiplicato per i famosi 11.000 soci diventa un grande gesto che può fare molto per gli altri. Io vi ringrazio ancora, siamo proprio in chiusura di questa puntata, grazie ancora per essere stati con noi, ringrazio anche i nostri spettatori che ci seguono da casa e vi invito a seguire ovviamente la prossima puntata di Spazio Volontariato con il notiziario delle associazioni tra una settimana.